All'inizio dell'intervento lascio la parola alla signora Claudia Manarini. No, grazie. Non si viene fuori. Il microfono. Buonasera a tutti. Premesso che a causa della mancata esecuzione dei lavori di ripristino del tetto del Riccardo Danielini, noi genitori siamo costretti ancora una volta a richiedere un vostro immediato intervento. Abbiamo denunciato il degrado dell'edificio scolastico già nello scorso maggio 2023, ma ad oggi nulla è stato fatto, nessun lavoro edilizio se non delle prove di carico eseguite lo scorso novembre. La Giunta locale continua a ignorare le richieste di intervento nonostante le ripetute segnalazioni tra silenzi e rimpalli di responsabilità insopportabili. A distanza di anni l'amministrazione non ha mai mosso un dito a favore della nostra scuola, così i problemi causati dall'infiltrazione dell'acqua del tetto sono diventati sempre più gravi, costringendo a chiudere un intero piano dell'edificio e spostando le attività scolastiche in alloggi, per così dire, di fortuna. Attualmente la scuola ha perso la propria identità. Ci sono 5 classi ospitati presso l'istituto comunicale e altrettante 5 sistemate presso dei moduli ubicati lontani dalla sede centrale, creando notevoli disagi a noi genitori e all'intero personale scolastico a causa della distanza dal plesso centrale. Per non parlare della localizzazione degli stessi moduli all'interno di un'area delimitata da 2 cantieri edili e, cosa ancora più grave, adiacenti alla fuoriuscita di liquame fognario che rende l'intera area non salubre e soprattutto non sicura. Siamo di fronte ad un comportamento irresponsabile da parte dell'amministrazione comunale che conferma l'assoluto disinteresse per la nostra scuola e per i nostri figli e per l'intero personale scolastico. L'amministrazione comunale che continua a ignorare di fatto la Riccardo Danielini, che è una scuola di quartiere e come tale è un importante e insostituibile. È un insostituibile luogo di aggregazione per bambini e bambine, grazie anche a tutte quelle attività scolastiche ed extrascolastiche che vengono svolte e che purtroppo ad oggi, a causa della mancata esecuzione dei lavori, non sono più fattibili. Sollecitiamo il sindaco locale che gli interventi di manutenzione fino ad oggi promossi, ma che di fatto non sono stati mai programmati, vengono fatti nel più breve tempo possibile, garantendoci una data di inizio lavori e soprattutto una data di fine lavori, obbligando che questi interventi vengano realizzati immediatamente, non solo per rendere sicuro e fruibile gli spazi per l'intera collettività scolastica, ma anche per dare dignità a un edificio scolastico storico, ritornando ad essere sicuro e accogliente come è sempre stato negli anni passati. Chiediamo al sindaco e alla sua giunta di chiarire subito quali siano state le effettive e reali ragioni della mancata dei lavori. E infine, caro signor sindaco, chiedo per concludere a lei, signor sindaco, e alla sua giunta che vengono fatte apertamente delle scuse sincere, perché è intollerabile e ignobile da parte vostra offendere e denigrare pubblicamente la condotta sia della nostra dirigente scolastica, la professoressa Ridotta, sia di noi rappresentanti di istituto, che più volte siamo stati da lei accusati di essere stati strumentalizzati e manipolati in merito alle problematiche relative soprattutto all'ultimo trasloco effettuato lo scorso 28 febbraio. Lei forse non era a conoscenza, ma alcuni suoi assessori hanno postato sui social dichiarazioni ben precise dove comunicano l'intenzione da parte dell'amministrazione comunale
di non sostenere più il trasloco ritenuto esoso per le casse comunali. Da qui l'intenzione di noi genitori di venire incontro sostenendo noi stesse e le famiglie le spese pubbliche.